Partiti. Vediamo anche lo schema, come si sviluppa lo schema di corsa. Va davanti tirando un po' a cuore impavido su Chimera da Clodia. In corda Capriolo De Bonorva con all'esterno Calypso da Clodia, in coda Cora Aulate. Se la gioca davanti cuore impavido su Chimera da Clodia. L'ha presa un po' allegra nella prima parte di gara. Sullo standard della corsa, cuore impavido che precede Chimera, poi giubbanera di Capriolo De Bonorva con all'esterno Calypso da Clodia ed in coda Cora Aulate. Calypso muove all'esterno, va in prima linea, ora hanno ripreso in mano i concorrenti. Arras all'interno con cuore di fuori, Calypso con Gavino Sanna, terzo in corda è Chimera da Clodia che si è coperto, all'esterno Cora Aulate, in coda in corda Capriolo De Bonorva. Con cuore impavido che prova a scorciare la distanza, a portare quelli del trotto, direbbero il cronometro dalla sua parte, quindi riducendo quanto più il 2000 metri. Cerca di mantenersi avanti a Calypso da Clodia, all'interno da Chimera da Clodia, poi Cora Aulate in coda a Capriolo De Bonorva. Si va nel clou della corsa con cuore impavido e Calypso. Cora Aulate che si affaccia, Chimera leggermente sollecitata perché hanno fatto l'allungo da fermo ad allungare. Con cuore impavido sotto la minaccia di Calypso che mette pressione al grigio. In mezzo alla pista Chimera da Clodia, allegue tutti Cora Aulate, poi Capriolo con cuore attaccato violentemente da Calypso da Clodia. In mezzo alla pista Cora Aulate è pericoloso, anche Chimera col passare dei metri, cuore impavido prova a tornare in vantaggio sotto la minaccia di Calypso, Chimera e Cora Aulate, cuore impavido ora allunga, torna a allungare il corda, cuore impavido per eludere la rincorsa degli avversari. Signori, ha una forma straordinaria questa scuderia. Cuore impavido, Chimera, Cora Aulate. Michael, mi sembra che tu abbia orchestrato una corsa in maniera veramente esemplare, bravo. Sì, beh, mi hanno lasciato un po' fare davanti, poi un cavallo che reagisce sempre, la rete l'ha fatta tutta con il suo passo, bellissimo. Non si è capito bene dalle riprese perché erano molto distanti gli altri rivali, ma ti hanno mai apparigliato perlomeno? No, sì, mi hanno anche messo per un certo punto la testa avanti, però come l'ho sfilato la frusta a destra ha reagito molto bene. È un gran cavallo questo cuore impavido, lo è di nome e di fatto, un altro successo per il team di Giovanni Azzeni. Michael Arras in sella. Partito il Gran Galà, 2000 metri, la qualità degli anglo-arabi in pista, Zpenny, Zeniossu nelle prime posizioni, vediamo anche all'esterno Brivido Baio che vorrebbe correre davanti, come consuetudine, Brivido che va davanti su Zeniossu e Zpenny, all'esterno unico Dea Ighenta, prima curva. L'affrontano davanti Brivido Baio che vuole scandire i suoi parziali, li scandisce al Zeniossu che è all'esterno di Zpenny con la femmina che si mette in corda, di fuori unico Dea Ighenta, Borreale lì sui primi. E allora Brivido Baio, Zeniossu, Zpenny, all'esterno unico Dea Ighenta, dietro a questi anche Ametista da Clodia, poi la giubba di Federico Arri
quindi Zodiaco dei Genta in corda, Brivido Baio, di fuori sempre Zeniosu, Zeta Penny, che ha sempre di fuori Unico dei Genta, di dentro Ribelle, di fuori Ribelle, Adone da Clodia che è sesto, quando muovono in curva, allungano quelli davanti, Brivido e Zeniosu che lo fa camminare, dietro a questi Zeta Penny, non è brillantissimo, almeno in questa frazione Zeta Penny, e infatti all'esterno la supera Unico dei Genta. Allora Brivido e Zenios, Unico e Zeta Penny. Zeta Penny mi sembrerebbe su questo parziale in difficoltà, vediamo se si riprende addirittura. Quando Zeniosu attacca Brivido, di dentro Zeta Penny, poi di fuori, attenzione anche a Ribelle, Unico, Ribelle, poi sui primi anche Zodiaco dei Genta. E allora largo di tutti dovrebbe essere in vantaggio, forse Unico, Zodiaco di dentro, Unico di fuori, poi attenzione a Bruegel, largo di tutti, anche a Borreale, lottano in 4-5, bellissima questa corsa, anche Aurus è della partita, Aurus della partita, insieme a Unico nel finale, Unico! È un cavallo incredibile questo, Andrea. Ce l'ho nel cuore, ce l'ho nel cuore e mi rimarrà mai sempre.